Dolcetta, ma sei bevuta, Dolcetta! Eh, ho bevuto un pochino! Papà, non l'ho capito, perché se l'è andata la mamma? Non lo so, aveva detto che era... Che era allo shop. Senti pure tu! Sì, la sento piacere! Ma che diavolo? Eccolo, papà, guarda! Ma che diavolo? Dolcetta! Ma che ci fai qua? Ciao, Svi! Ma... Cosa stai facendo qua dietro? Come ci sei finita qua dietro? Ciabalette! Dolcetta! Ma... Porca miseria! Aspetta, ora arriva, arriva da quella parte! Ciabalette! Ciao, bella bambina! Mamma, che cazzo la mamma? Non lo so, Dolcina, non lo so! Mi aveva detto che era andata... Allo shop per prendere qualcosa da mangiare! Ma che diavolo ha? Oh, ciabalette! Dolcetta! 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 Sei proprio carino! Stai... Dolcetta, stai bene! Dolcetta, ma sei bevuta, Dolcetta! E ho bevuto un pochino! Ragazzi, se vengono a voi, Dolcetta, dove cavolo le ha prese tutte queste bottiglie? Perché noi in casa non le abbiamo! Sciabolette, non ditemi che le è andate a prendere a comprare direttamente dallo shop! Non lo so! Iscrivetelo a questo, torno ai commenti, mi prego! Adesso dire che so bevuta è troppo! Ah! Che significhe? Guarda! Perché so... Ma madre... Sì, anche gli anti-stress funzionano più! Dovi tutti queste cose qua, anti-stress! Che so' salsicce, in realtà! Aspetta, sei messa male, sei messa male, sei messa male! No, no, eri già seduta, tranquilla! Ok, 3, 2, 1, vai! Cosa faccio? Non abbiamo più figlia! Adesso andiamo a casa, andiamo a casa! Non puoi stare davanti alla battubiera! È tua figlia! È tua figlia! È tua figlia! Non l'ho avuto a te, sei la denoglia? No, è che è bevuta tutta! Mia figlia! Non c'è più mio figlia! Dolcetta, dai! Lo so, adesso lo ritroviamo, Sviseghi! Non è il nostro, questo! Adesso lo ritroviamo, Sviseghi! No, no, io voglio stare qui! Guarda, c'è salmino che voglio lì dentro! Ma, Dolcetta, ma hai rubato tutto, Dolcetta! Dolcetta, ma hai rubato tutto! Ma stai scherzando? Eh, forse ho rubato un pochino, un pochino così! Ragazzi, se pensate che lo shop abbia le videocamere che hanno visto Dolcetta rubare, mi raccomando, lasciate 20.000 like! Perché io ho una buona sensazione, una brutta sensazione, anzi! Così, un pochino! Oh, no! Papà, non hai me buca! Non è buffato, madre! Faccio rire, la faccio rire! La faccio rire! Ho scoperto, Dolcetta! Dolcetta mi qua, da questa parte! Dio... dove sei? Non so, sono qua dietro, qua dietro! Qua dietro, no, ci ho detto senza cadere, Dolcetta! Alza-di! Alza-di, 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 alza-di! Alza-di, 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 alza-là! Che cosino! Ok, ok! Devi saltare questo, questa parte, va bene! Da questa parte Di sopra il cassonetto, vieni Da questa parte, ok Allora Ok, adesso scendi, va bene Adesso scendi, e adesso Vieni, no, dolcetta No, sciaboletta Lo so, lo so, adesso lo ritroviamo Sbriserino tranquilla, porca miseria Se ci vedono le telecamere di sicurezza, qua siamo spacciati Dolcina Che la papina carina Dolcina, vieni Ok, va bene, venite Dove è la papina? Ciao, mamma, carina Come si chiama? Come si chiama? Mi piace giù il nome, mamma Dai, dai Tu madre, tu madre Ma io, dolcetta, io non l'ho mai vista in questa maniera Andiamo, andiamo in casa Andiamo in casa No, no, no Quella del vicino, no Quella nostra Questa è una casa carina No, tranquilla Tranquilla, tranquilla Adesso Stai muta per un attimo Ok, cammina Ok, stai Devo camminare Saz E salve Trascressori della notte No, no, no Non siamo trasgressori Dolcetta No, no Devo Depressa Oh, come si sta bene Non mi piace per rubare il figlio Aspetta Senza, dobbiamo andarcene a casa Devo far riposare la mia ragazza Dolcetta Oh, mio figlio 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 Sì, lo so, lo so Che ti sta facendo paura Dolcetta Alzati dall'asfalto Che è sporco Dolcetta Comunque Segui, segui la testa blu La testa blu Segui con l'uccellino Vedi La testa blu Il uccellino Il pappagallino in testa Il pappagallino Sì, il pappagallino in testa Ecco, vedi Seguilo, seguilo, seguilo Entra qua dentro Entra E' un pappagallino Ok, trovi la papina Mio figlio Che miseria Ok Cosa sta facendo senso Ho una buona notizia Ho trovato un sospettato Ma è un coniglio Non è un coniglio qualunque Lui è Bugs Bunny Ok Dolcetta In questa parte Io mi metto In questa parte No, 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 no Non è un letto No, no E' un coltivo di mio figlio Ah, mio Dio Però questo se ne è ricordato Sì, vai a letto Mi ricorda Sì, stanno attento alla mamma Ciao Dolcetta Dolcetta Alzi Dolcetta Che da muovi No No, alzi Di dolcetta Dolcetta Alzi No, dolcetta Non dovevi cadere in questa maniera Però Dai sciaboletto Non c'è più mio figlio Lo so Adesso Andiamo a Vieni qua Vieni qua Dolcetta Porca miseria Vieni qua Dobbiamo dormire Dormiamo Dobbiamo Dobbiamo imitare Dolcetta Perché ti tengo la fronte Dormiamo Dormiamo Non in bagno Dolcetta Ti prego Dobbiamo andarcene Dobbiamo andare a dormire Io sono Dobbiamo andare a dormire Sto investigando Agente Dolcetta Adesso Dormiamo Va bene Tu stai qua Guardate che non ti muovi Va bene Buonanotte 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 Dolcetta Buonanotte Però io non ho sonno Come non hai sonno Mi hai detto che avevi sonno Proprio fa Giochiamo una cosa Giochiamo Giochiamo Ehi sbring Giochiamo a carta Formici e sasso E qua Tipo Prutta Prutta Guarda Cosa hai detto Oh Ciao Giochiamo a carta Formici e sasso Ok Adesso Ho una cosa qui Adesso Giochiamo a carta Formici e Carta Cosa ci facevi con La roba in tasca Vabbè Ok va bene Tre Ok Carta Formici e sasso Oh sasso Io ho messo Cosa ho messo io? Eh Voglio vedere se lo sai Dolcetta Dolcetta vai a dormire Ti prego Vai a dormire dai Sali qua sopra Sali Ma io non ne ho so Sali Siamo qui Il nuovo gioco Adorme Giochiamo Giochiamo No non giochiamo a niente Adorme Ecco bravo Perfetto Buonanotte Non rimamo così Va bene comunque Buonanotte Dove sei cercato E qui dentro Qui dentro Piggy annusa Non usare Qui dentro Qualche parte Qui No Perché Qui c'è dell'erba Incredibile Se ci avessi nascosto qualcuno Qui dentro No non c'è nessuno Va bene Quanto pare abbiamo fatto Un buco dell'acqua Anzi un buco Nella casa Sì sbrizzere Vabbè andiamoce nè E mi Sì Hai sentito il rumore Vai cala No dormi dolcetta Torna Ok E la notte Ehi dolcetta C'è Che male Alla testa Eh lo so Lo so Non fare più Una cosa del genere Ieri eri proprio Pubriacatissima Che cosa Cosa ho fatto ieri Non mi ricordo Ma tu Se sono bagnata Di vino Eh lo so Appunto Quello che stavo Pensando io Ma che tiavole è successo Il nostro muro Ma che Non è stato sense Non posso nemmeno urlare Non è stato sense Missing Sbrizzerino Sparito in stanza sua Non è stato sense Sbrizzerino Sbrizzerino è sparito Sì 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 dolcetta ti prego Basta Prima Basta Non devi bregarti più Hai capito Secondo me sai Dove Ascolta Mi dolcetta Basta Mi sono rotto Mi devi ascoltare Ascoltami Sbrizzerino è sparito Perché semplicemente L'avrà preso qualcuno Al momento giusto E quando lui stava allì Al computer Non c'era nessuno Nei paraggi Tranne Che lo il buco Del portale E quindi secondo me Sbrizzerino deve essere Proprio andato all'interno Del portale Magari il demon È stato proprio quello Che ha preso Sbrizzerino E l'ha messo nel portale E sicuramente È intelligente Quanto potrebbe mai essere Sì È intelligente Quanto potrebbe mai essere Il demon Ha messo il blocco di terra Capito E quindi E sarei preso Beh allora Dobbiamo fare qualcosa Per questo demone Adesso Sì Oh no Sì Stavo cercando Vostro figlio L'avete visto? L'avete visto? Sì Sì Grazie a tutti.